gli appuntamenti di mercoledì 21 gennaio. Una mostra per ripercorrere simbolicamente i 50 anni di vita, in corso fino al 25 gennaio a Palazzo Ducale a Genova, la mostra sul Teatro della Tosse, gli orari dalle 10 alle 19 con ingresso libero. Celebrazione del giorno della memoria a Correglia Ligure, alle 10:30 al Ponte Don Salini si ricorda il trasporto degli ebrei verso Auschwitz, alle 11 in piazza Nell'Attias saranno piantate delle rose. Prosegue la rassegna bibliografica a cura di Donatella Curletto, orari di visita dalle 15 alle 19:30 nella Biblioteca Comunale Serbandini Bini in piazza Ravenna a Lavagna. Un incontro del 21° corso di cultura genovese dove la scrittrice Anna Spissu esplorerà il nesso tra pirati e ammiragli con un focus su Dragut e Andrea Doria. L'appuntamento è alle 16:30 all'Auditorium della Filarmonica in Largo Pesagna a Chiavari. Alle 16:15 alla Sala Liverlara di Via del Pino 2 a Chiavari proseguono i corsi di cultura, in programma una conversazione di Giulietta Vaglio dal titolo Il Ponte della Maddalena, un lungo percorso di storia. Continua fantasticamente il ciclo di letture e laboratori creativi per bambini e famiglie si svolgerà alla Biblioteca di Sestri Levante a partire dalle 17. Lavoro foresto, minaccia o opportunità? È il titolo del convegno in programma nella sede di Confindustria Genova, organizzato dall'Unione Giuristi Cattolici Italiani e dall'Unione Cristiana Imprenditori Dirigenti, l'inizio alle 17:30. Il film di Ermanno Olmi, L'albero degli zoccoli, dedicato al mondo contadino della Bassa Bergamasca alla fine dell'Ottocento, la proiezione nell'ambito della rassegna 10 luce e alle ore 20:30 alla Sala Film Club del Cinema Sivori di Genova. Alle 20:30 al Teatro Ivo Chiesa di Genova va in scena Otello nell'adattamento originale curato dalla scrittrice Dacia Maraini, l'adattamento scenico di Antonio Prisco e la regia di Giorgio Pasotti. Il 7° presidente arriva a Genova, il docufilm su Sandro Pertini sarà proiettato al Cinema Sivori alle ore 21, ospiti in sala gli autori Daniele Ceccarini e Mario Molinari.